I cantanti famosi sono un bell'ossigeno, se non si canta e non si balla non si risolve niente e noi abbiamo bisogno di questo, di cantare, di ballare, di essere contenti. Invitiamoli tutti in balli perché la valle è un posto strafico. Invitiamoli, stanno invitati in balle. Balla grande. E noi ci saremo, prima fiera. Con faccia, senza faccia, noi ci siamo sfasciati. A luglio in balle, venite e grazie gli anticipi. E ci vediamo in balle a luglio. No, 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 vi aspettiamo.